Se ti senti frustrato o frustrata quando noi italiani parliamo velocemente, lo comprendo, perché è successo anche a me sia in spagnolo che in inglese, finché ho imparato i modi di dire e le espressioni che i madrelingua utilizzano costantemente. Ciao, io sono Eli e aiuto gli studenti di italiano a parlare in modo sicuro e fluente. E oggi ti farò conoscere 35 verbi pronominali che si utilizzano molto spesso in Italia. Ma che cosa sono i verbi pronominali? Te lo spiego subito. Prendi ad esempio il verbo mettere, che significa collocare, porre, in inglese to put. Aggiungi la particella C. Otterrai un nuovo verbo, il verbo metterci, che non significa più collocare o porre, bensì impiegare del tempo per fare qualcosa. In inglese, pertanto, sarebbe to take time to do something. Ora te lo spiego con una rappresentazione grafica. Come vedi, se al verbo mettere uniamo la particella C, ciò significa che nella coniugazione aggiungiamo questa particella, otterremo un altro verbo, il verbo metterci, che ha un significato diverso. Non vuol più dire to put, bensì to take time. Ciò significa che le particelle pronominali che si utilizzano in questi verbi, proprio come C, modificano il significato originario del verbo, che passa pertanto ad avere un altro significato. Ma quali sono le particelle pronominali? Innanzitutto i pronomi riflessivi e pertanto mi, ti, si, ci, vi. E poi le particelle ci, ne, la e anche le. Ma come si comportano le particelle pronominali nella coniugazione? Questo è un punto molto importante. Allora, per quanto riguarda i pronomi riflessivi, naturalmente in base alla persona avremo una particella diversa. Quindi nel caso di io è mi, nel caso di tu è ti, eccetera. Mentre le altre particelle, ovvero ci, ne, la e le, sono invariabili, cioè rimangono in tutta la coniugazione. Ma vediamo subito due esempi. Ecco la coniugazione del verbo farcela. Come vedi, la particella ci, che naturalmente unendosi a la diventa ce, e se non ti ricordi i pronomi combinati ti consiglio di guardare questa video lezione su proprio questo argomento. Ma dicevo, nel verbo farcela la ci, che diventa ce, rimane invariabile per tutte le persone. Se prendiamo invece il verbo andarsene, eccolo qui, come vedi, in questo caso abbiamo due parti, se e ne. Se naturalmente corrisponde a sì e questo è il pronome riflessivo che, come vedi, cambia per tutte le persone. Ma cominciamo subito con il primo dei 35 verbi che vedremo oggi. Vedremo per ogni verbo due esempi e anche la traduzione in inglese e in spagnolo. Il verbo andarsene significa andare via. Ecco due esempi. Basta, non ti voglio più vedere, me ne vado per sempre. Questo è un esempio molto drammatico. E anche, è tardi, ce ne dobbiamo andare, altrimenti perdiamo l'autobus.
Come vedi, la traduzione è to go away, to go off, anche to leave. Invece in spagnolo irse, marcharse. Il verbo aspettarsela o aspettarselo significa prevedere una situazione e quindi se una persona dice sì, me l'aspettavo, vuol dire che avevo previsto che qualcosa succedesse. Ma vediamo alcuni esempi. Te l'aspettavi una notizia simile? No, non me l'aspettavo proprio. C'era da aspettarselo che Luca non avrebbe superato questo esame. In inglese to expect, in spagnolo esperar, imaginar. E se ti dicessi che Luca ce l'ha con me? Che significa? Nulla di buono. Significa che Luca è arrabbiato con me, perché infatti il verbo avercela significa provare rabbia, provare rancore o magari anche antipatia verso qualcuno. Ce l'ho con Paolo perché mi ha fatto molto male. Ma si può sapere perché ce l'hai tanto con me? Che cosa ti ho fatto? In inglese, to be angry or annoyed with someone, to have it in for somebody. Mentre in spagnolo, tener a alguien entre ceja y ceja, tenerla tomada con alguien, estar enfadado o estar enfadada. Passiamo ora ad averne fin sopra i capelli. Significa essere stanchi di qualcuno o qualcosa, essere esasperati. Siamo stanchi di sopportarlo, ne abbiamo fin sopra i capelli di lui. La mia pazienza è finita, ne ho fin sopra i capelli del tuo disordine. In inglese, to be fed up, to be sick to death. Invece in spagnolo, estar requete harto de algo, estar uno hasta il gorro. Cavarsela vuol dire uscire più o meno bene da una situazione difficile, sostanzialmente riuscire. Non è una situazione facile, ma anche questa volta me la caverò. Parli bene l'italiano? No, non lo parlo molto bene, ma me la cavo. To get by, to manage fairly well. Arreglárselas, apañárselas. Darla vinta significa accontentare, accettare una richiesta. Ad esempio, questo bambino è viziato dai genitori, gliela danno sempre vinta. Hai fatto male a darla vinta a tuo marito, sai bene che aveva torto. To let somebody have his way. Ceder, consentir. Darla a bere significa invece far credere qualcosa a qualcuno e quindi generalmente qualcuno di ingenuo. Ad esempio, a chi vuoi darla a bere? Non crederò mai a una storia del genere. O anche, non me la dai a bere, non sono mica un ingenuo io. In inglese, to fool, to make somebody believe something. In spagnolo, engañar, hacerle creer a alguien que ce la diamo a gambe significa ce ne andiamo, fuggiamo, scappiamo. Questo è il verbo darsela a gambe. Ho avuto paura di restare in quel posto e me la sono data a gambe. Hai paura, eh? Te la dai a gambe? Vieni qui, se hai il coraggio. In inglese, to take to one's heels. Echar a correr, salir corriendo, poner pies en polvorosa. Dai, il prossimo verbo lo conosci senz'altro, il verbo farcela, che sostanzialmente significa riuscire a fare qualcosa, essere in grado di fare qualcosa. Ce la fai a portare quella valigia così pesante fino al taxi? Com'è andato l'esame di italiano? Ce l'ho fatta! L'ho superato! In inglese, to manage, to make it. In spagnolo,
poder, lograr, dar abasto o no dar abasto. Farla finita significa invece smettere definitivamente. Attenzione però, perché questo verbo in senso figurato significa anche suicidarsi. Vediamo ora qualche esempio. Non sopporto più questo rumore. Per favore, Luca, falla finita. L'uomo ha deciso di farla finita gettandosi dal quarto piano. To have done with something, to put an end to one's life. In spagnolo, acabar de una vez, dejarlo suicidarse. E per ora ci fermiamo perché ho una bella notizia per te. Visto che sono 35 verbi, e sono tanti, ho pensato di creare un PDF, troverai il link qui sotto nella descrizione, in modo che tu possa scaricare tutte le slide che ho utilizzato per creare questo video. Spero ti possa essere utile. Farla franca significa uscire impunito, di solito da una situazione poco onesta, e quindi significa non essere punito per ciò che si è fatto. Il ladro l'ha fatta franca perché mancavano le prove. Gli assassini sono stati presi e non riusciranno a farla franca. To get away with, salir bien parado, librarse, escapar. Hai presente quando combini un pasticcio, quando crei un problema? Ebbene, in italiano utilizziamo l'espressione farla grossa, come ad esempio: l'ho fatta grossa, ho dimenticato il compleanno di mia moglie. Questa volta i bambini l'hanno fatta davvero grossa e vanno puniti. In inglese, to make a fine mess. In spagnolo, haberla hecho buena, armarla gorda. Farne di cotte e di crude, o anche farne di tutti i colori. Sono due delle espressioni che preferisco. In questo caso ci riferiamo a esperienze o a qualcosa che è stato fatto, qualcosa di non esemplare. Si utilizza molto questa espressione con i bambini, specialmente i bambini vivaci. Da piccola ero molto vivace e ne facevo sempre di cotte e di crude. I bambini, dopo averne fatte di cotte e di crude, si sono addormentati. To be up to all kinds of mischief, hacer de las suyas, hacer alguna. Filarsela significa svignarsela, squagliarsela. Rivedremo dopo questi verbi. Sostanzialmente fuggire, scappare via. Non mi piaceva quella festa e quindi me la sono filata di nascosto. Il ladro se l'è filata e il poliziotto non è riuscito a riprenderlo. To sneak away, to beat it, largarsi e sfumarsi. Se vogliamo dire smettere di fare qualcosa, possiamo usare il verbo finirla. Ad esempio: per favore, la finisci di fare questo rumore? Ho mal di testa. Ragazzi, finitela una buona volta di chiacchierare e ascoltate. To stop it, dejar de hacer algo. Un bellissimo verbo è godersela, che significa divertirsi senza limiti e quindi anche spassarsela. La vita, amico mio, è troppo breve per non godersela in pieno. Sono felice, questa vacanza me la sono proprio goduta. To have a good time, to enjoy something. Divertirse, disfrutar, pasarlo bien. Molto curioso è il significato di legarsela al dito, che significa non dimenticare un torto subito e quindi ricordarsi di quella cosa. Ad esempio, potrei dire:
Eh sì, guarda che questa cosa che hai fatto non m'è piaciuta, me la sono legata al dito. O anche, non ti perdono per quello che hai fatto, me la lego al dito. Abbiamo offeso Luca, lui se l'è legata al dito e non ci saluta più. To bear a grudge, guardarsela a uno. Andiamo avanti con mettercela tutta, che significa fare del proprio meglio, cercare di dare il massimo. L'atleta ce l'ha messa tutta per vincere la gara e alla fine ha vinto. L'anno prossimo studierò di più, mamma, ce la metterò davvero tutta. To do one's best. Hacer todo lo posible. Non poterne più significa essere esausti, non essere più in grado di reggere una situazione. Ad esempio, basta, non ne posso più del tuo comportamento, hai capito? Non ne possiamo più di questa pioggia e vorremmo un po' di sole. To have had enough, to be unable to stand it any longer. In spagnolo, no aguantar más. Pagarla cara significa scontare duramente le conseguenze di un'azione. Me la pagherai per quello che mi hai fatto, non ti perdonerò mai. Carla me l'ha fatta pagare cara per le brutte cose che le ho detto. To pay dearly for something. Pagarla. Pagar caro. Quando evitiamo delle difficoltà o anche delle giuste punizioni, usiamo l'espressione passarla liscia. Ecco qualche frase. Pagherai per quello che hai fatto, non la passerai liscia, ricordatelo. Il ladro l'ha passata liscia perché nessuno l'aveva visto in faccia. To get off scot-free. Salirse con la suya, quedare impune, sacarla barata. Prenderci gusto vuol dire cominciare a provare piacere per qualcosa. Ci sto prendendo gusto ad andare in vacanza nei mesi invernali. Lui amava lavorare, ma ora ci ha preso gusto a essere in pensione. To take a liking to acquire a taste for. Tomarle gusto, prendersela, vuol dire offendersi, irritarsi, preoccuparsi. Me la sono presa con il direttore perché non è stato gentile con me. Luca se la prende subito se gli dici qualcosa che non gli piace. To get angry, to be worried, enfadarse, enojarse, preoccuparsi. Prendersela comoda significa fare qualcosa con calma e senza fretta. Ce la stiamo prendendo troppo comoda, bisogna fare più in fretta. Te la sei presa comoda per venire qui, eh? Ma lo sai che ore sono? To take things easy, tomarselo con calma. Immagino tu sappia quale sia il significato di essere in gamba. Ebbene, anche saperci fare ha lo stesso significato. Vuol dire essere in grado di, gestire una situazione bene, nel migliore dei modi. Mia moglie ci sa fare con i bambini, riesce sempre a farsi ubbidire. Bravo, hai risolto bene il problema. Vedo con piacere che ci sai fare. To be a clever person, to be good at something. Darse bien, tener buena mano. E che significa saperla lunga? Vuol dire essere molto furbi e maliziosi. Tu credi di saperla lunga, ma secondo me non sei molto sveglio. Quell'avvocato la sa lunga, bisogna stare attenti a ciò che dice. To know the ropes, to know what's what. Saber mucho de eso, sabérselas todas. Me la sbrigo da sola, vuol dire faccio da sola, sono in grado di fare questa cosa senza aiuto, mi arrangio. Questo è il significato di sbrigarsela.
Non preoccuparti, ci penso io al direttore, me la sbrigo io. Se l'è sempre sbrigata da sola, senza l'aiuto di nessuno. To manage, to work it out, to look after something. In spagnolo, arreglárselas. Te la senti di ricevere un'email da parte mia in settimana? Se sì, ti consiglio di iscriverti alla mia newsletter. Lo puoi fare sul mio sito. In questa domanda ho utilizzato il verbo sentirsela, proprio perché ho detto te la senti, che significa hai la forza di farlo? Hai voglia di farlo? Vediamo qualche altro esempio. Giacomo non se la sente di uscire stasera perché sta troppo male. Te la senti di affrontare una situazione così difficile? Ne hai le forze? To feel like. Estar dispuesto o dispuesta. Apetecer. Smetterla ha lo stesso significato di finirla, il verbo di cui abbiamo parlato prima. Ad esempio, perché non la smetti un po' con questo rumore? Ho mal di testa. Ragazzi, smettetela di chiacchierare e ascoltate ciò che ho da dirvi. To stop it. Dejar de hacer algo. Spassarsela significa godersela, ovvero divertirsi molto. Ad esempio, hanno vinto alla lotteria e ora se la spassano in un'isola dei Caraibi. Nella mia vita non ho mai lavorato tanto, me la sono sempre spassata. To have the time of one's life. Divertirsi, passarlo in grande. Il verbo squagliarsela ha lo stesso significato di filarsela, svignarsela, ovvero fuggire, andare via, scappare. Come ad esempio, dov'è Paolo? Non lo vedo, forse se l'è squagliata ed è tornato a casa. Allora, che facciamo? Ce la squagliamo o restiamo ancora un po'? To sneak away, to clear off, escabullirsi, marciarsi, largarsi. Ed ecco appunto svignarsela, di cui sai già il significato. Quell'uomo mi ha chiesto dei soldi in prestito e poi se l'è svignata. Tu te la svigni ogni volta che ti chiedo aiuto, che ho bisogno di te. To sneak away, to clear off, to beat it. Escabullirsi, huir, escaquearsi. Ci tengo molto a questo video. Che significa? Che mi interessa, che per me è molto importante. Il verbo è tenerci. Ci tengo molto che tutti voi veniate alla festa per il mio compleanno. Ma ci tieni davvero a Luca? Non mi pare che sia il tipo giusto per te. To be interested, to be keen, to like. Dare importancia, tener interés, estar interesado o interesada, gustar. Ieri me la sono vista brutta. Non è una cosa positiva, significa che mi sono trovata in difficoltà. L'auto di Aldo si è rotta in mezzo al deserto e ce la siamo vista brutta. Me la sono vista brutta l'anno scorso, quando ho avuto quell'incidente. To have a bad time, to have hard time. Passarlo muy mal. Se usciamo da una situazione difficile, possiamo usare l'espressione venire fuori. Questa ditta è stata spesso in difficoltà, ma ne è sempre venuta fuori. Dopo questo processo, la sua immagine ne è venuta fuori rafforzata. To come out of it, to emerge, salire a flote, salir. E se sei arrivato o arrivata fin qui, ti chiedo di scrivere gomitolo qui sotto nei commenti. Come hai visto, per usare
usare i verbi pronominali è importante conoscere l'uso dei pronomi riflessivi. Ma quali sono i verbi riflessivi più importanti? Lo scopriremo insieme in questa video lezione. Trasforma il tuo sogno italiano in realtà. Grazie dell'attenzione, ci vediamo qui sempre su Italiano con Eli.